La tua forza non basta per sconfiggere quel demone Ascoltami, devi seguire le parole di Zafina E' importante che tu torni all'origine Jin, omaeには omaeだけ da nasceroことがある Kimiはもう一人じゃない Walewareにも花を持たせてくれた Mari I can't remember I can't remember Excellent Jin, go I can't remember I can't remember I can't remember La mia esperienza... ...e non è nulla. Posso contare su te? Quinta un immunista Divye-lo Certe fais going Dime Sì Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!